Ci siamo mangiati già a Roma Che ci serve ancora, frate? Voglio mangiare anche il Salento Mi sono stancato nel maniaco da vaccinare i fiori del zucca fritti Là si mangia bene Piamose i turcinetti Piamose le pittole Piamose i rustici Piamose i pasticciotti, frate Non potevamo restare da soli a fare grattaghecche Mentre questi si vanno a conquista a Lecce Come cazza fate a besciamela dentro al rustico? A merda, muovetevi lì! C'è sta il sole che picchia come a Roma Il mare è bello E donne sono buone Se mangiaco poco non si spende un cazzo E così si imparamo una volta per tutte sta cazzo di pizzica C'è un mio cugino a Monteroni C'è spiana la strada a lui Se dovemo da pigliare i lidi Fammo feste tutto il giorno Spruzzamo il champagne in faccia del zuzzone Fammo un cazzo Scopammo e mangiamo E fammo i sordi, chicco! Ma non vuoi andare, eh? Non vuoi andare nel Salento comandaggio assurbo Non potevo competere coi surbini! Perché mi è stata la sciacqua? Portate pure, mi voglio fare i video con il party Rock Salento Ma che stai a dire? Ma che stai a dire? Se il sindaco Beggione con quel sciuffo si è preso Palazzo Carafa Noi di Roma si potremmo piare il samsara Se tutto va come deve andare A Natale fanno pure i pupari Trafficamo coi borsi e tuzzi Che sono buoni Non siamo forti abbastanza E quei surbini come la mettiamo? O yucumanna Sussurbo Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!